Siamo i Mitch and the Jed, io sono Massimiliano Maffeis Mitch, Marfi Federico, io sono Stefano Bonetti. Siamo una band bresciana che propone brani inediti in lingua inglese, genere di riferimento West Coast Americana. Siamo attivi da circa un paio d'anni. La prima formazione della nostra band risale al 2014, abbiamo deciso di chiamarci Mitch and the Jed, appunto perché questo nome racchiude sia il mio nome d'arte, sia il Jed che rappresenta la spina dorsale del Dio Siride. È un simbolo dell'antico Egitto che sta a significare stabilità e vita eterna, in qualche modo quello che ci auguriamo noi come band e che la nostra musica possa essere apprezzata anche in futuro. Inoltre, è un omaggio che ho voluto fare ai miei parenti, poiché il mio trisnonno arrivava proprio dall'Egitto. In qualche modo ho voluto omaggiare i miei antenati. Le tracce incluse in questo disco ripercorrono un po' quello che è stato il mio vagabondare per la Spagna, partendo da una gita non voluta nel lontano 2002 ormai, e il punto forte appunto che vorrei sottolineare di questo album è che tutte queste tracce hanno questo nesso logico e lo si può considerare un vero e proprio concept album. Sì, un nesso non solo logico ma anche cronologico perché comunque sono disposte in sequenza e ripercorrono un po' tutte le tappe del tuo cammino. Da questo disco sono stati estratti ben tre singoli, Town of the Indians, Star, She Lives So Far e Fear of Malaga. Fear of Malaga in particolare è un brano che abbiamo scritto per omaggiare la città di Malaga e la Feria de Malaga, una famosissima festa che si tiene ogni anno a cui partecipa gente da tutta Europa e che ha lasciato un segno molto importante nell'immaginario di Michi. Il nostro album Spanish Blues tratta fondamentalmente tre temi. Il tema del viaggio, il tema di un'amicizia che rischiava di essere compromessa da gravi avvenimenti esterni e infine, tema altrettanto importante, quello dell'amore difficile per una ragazza spagnola. Il nostro album Spanish Blues è distribuito in digital download dall'etichetta discografica Resisto Distribuzione e lo trovate disponibile su tutte le principali piattaforme come ad esempio Amazon Music, Google Play Music e iTunes. Inoltre, potete anche ascoltarlo in streaming su Spotify oppure visitando il nostro canale YouTube. Potete inoltre acquistare il nostro CD contattandoci direttamente all'indirizzo email info-meachandajed.com Per restare aggiornati sulle nostre prossime date andate a visitare il nostro sito www.meachandajed.com www.meachandajed.com